il cane coraggioso il cane coraggioso l'ho toccato viva evviva ugo sei riuscito a toccarlo bravo vieni qua ugo Cosa? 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 Ingeme Inina I can E' un po' di più E' un po' di più E' un po' di più Oggi va a cuci Sto andando a Zonzo perchè il drone non ha idea di che sapevo uscire Piddy non ne vada a Piddy andiamo a Zonzo, gioco in giro andiamo a qualche parte o, gioco in giro in giro e la città la città la città la città Fatelo te che ti possa herrli l'anno. Digi te, digi te. Il caro ha scopo, deixe le tue cose per l'escovo. Nello. Acorsi sono dei. Che si è venuta a l'escovo, ha scopo. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.